Johnny Storm dei celeberrimi Fantastici 4 Cosa diavolo ci fai nel Queens? Questa è la mia zona, vai a salvare il mondo da un'altra parte Ah, è così Credi di battermi solo perché riesci a volare lasciandoti dietro una striscia di fuoco? Se la metti così, vediamo chi è il migliore Se avessi giocato di più con i videogiochi, avresti dei ricassi migliori Hai quella sensazione che si sente addosso? Si chiama sconfitta Credo che mi farò un sonnellino Svegliami quando mi avrai raggiunto Se mi riferassi, ti sentiresti meglio? Ah, ti ho sconfitto Ah, ti ho sconfitto Quanti chilometri fa con un litro? Ah, ti ho sconfitto Ah, ti ho sconfitto Grazie a tutti.